Di Margaret Atwood Non lacerazione Pensavi che la felicità apparisse in modo semplice Senza sforzo o altro tipo di fatica Come un richiamo d'uccello O un fiore lungo un sentiero O un banco di pesci d'argento Ma ora si sono tagliati sull'amore E piangono in segreto E le tue mani si intorpidiscono Perché non puoi fare nulla Perché non gli hai detto di non farlo Perché non pensavi che ve ne fosse bisogno E ora c'è tutto questo vetro rotto E i tuoi figli restano con le mani rosse E si aggrappano ancora a lune e decchi E vuoto e ombra Come hai fatto tu?